I'm honored to present you a gift from Taron, from our airline. Very much. This is the first turbojet aircraft built from Romania in 1910. It's written here. It was built by Romania. It's the first turbojet by Romania. It's from our airline. Thank you very much. We are honored. It's very kind. Thank you. Thank you. Buonasera, benvenuto Santo Padre, benvenuti. Volo di ritorno. Santo Padre, il motto di questo viaggio era camminiamo insieme ma anche voliamo insieme, perché penso che abbiamo volato veramente tanto e anche l'impegno, la fatica. Nel discorso alla stampa estera pochi giorni fa concludeva dicendo vedo nei viaggi apostolici in particolare la vostra fatica. Ecco, la fatica, la passione, l'impegno dei colleghi che hanno raccontato questo viaggio. Oggi è la giornata delle comunicazioni sociali, ovviamente come sapete, dedicata a noi, giornalisti, operatori della comunicazione sul tema siamo membri gli uni degli altri. Ecco, Santo Padre, so che vuole, prima delle domande, offrirci una breve riflessione su questa giornata a noi dedicata. Buonasera. Grazie tante per la vostra compagnia. E come ha detto Gisotti, oggi questa giornata chiama a voi, chiama il nostro pensiero a voi. Voi lavorate nelle comunicazioni, voi siete operatori, come ha detto Alessandro, ma prima di tutto voi siete, anche dovrete essere testimoni della comunicazione. Oggi la comunicazione va indietro, in genere, no? Va avanti il contatto, fare dei contatti e non arrivare a comunicare. E voi per vocazione siete testimoni del comunicare. È vero, dovete fare dei contatti, ma non fermarsi lì, andare avanti. Vi auguro di andare avanti in questa vocazione, questa testimonianza del comunicare, che questo tempo ha tanto bisogno di un po' meno di contatti, più di comunicazione. Grazie e adesso complimenti per la vostra giornata e avanti con le domande. Allora, Santo Padre, come tradizione TV Rumena TVR, prego. Santo Padre, grazie. Prima di tutto questo mi fa pensare all'amore della famiglia, perché staccarsi in 2, in 3 non è una cosa bella. Se c'è sempre la nostalgia di ritrovarci, ma staccarsi perché non manchi niente alla famiglia è un atto di amore. Nella messa abbiamo sentito l'ultima petizione, la messa di ieri, di quella signora che lavorava nell'estero per aiutare la famiglia, no? Sempre un distacco così è doloroso. Ma perché se ne vanno? Non per fare turismo, per necessità. E tante volte non è perché il paese non trovi tante volte sono risultati di una politica mondiale che incide su di questo. Io so che la storia del tuo paese, dopo la caduta del comunismo, poi
tante imprese straniere hanno chiuso per aprire nell'estero, per guadagnare di più. Chiudere oggi un'impresa e lasciare gente sulla strada. E questo è anche un'ingiustizia mondiale, generale, di mancanza di solidarietà. È una sofferenza. Come lottare cercando di aprire fonte di lavoro? Non è facile nella situazione mondiale attuale delle finanze e dell'economia. Ma pensare che voi avete un livello di nascita impressionante. Qui non si vede l'inferno demografico che vediamo in Europa. È un'ingiustizia non poter avere fonte di lavoro per tanti giovani, no? E per questo auguro che si risolva questa situazione che non dipende soltanto della Romania, ma dell'ordine mondiale finanziario, di questa società del consumismo, dell'avere di più, di guadagnare di più, e tanta gente rimane lì sola. Insomma, questa è la mia risposta, un appello alla solidarietà mondiale. In questo momento che la Romania è alla presidenza delle Nazioni Unite, guardarla un po'. Grazie. Romania, intanto si prepara Xavier Lenormand. Santo Padre, come ha detto anche il direttore, prima si è tanto parlato in questi giorni del camminare insieme e adesso alla sua partenza io le vorrei chiedere cosa ci consiglia a noi, quelli della Romania, quali dovrebbero essere i rapporti tra le confessioni, in modo particolare tra la Chiesa cattolica e ortodossa, la minoranza cattolica e la maggioranza ortodossa, il rapporto tra le varie etnie e il rapporto tra il mondo politico e la società civile. Un rapporto in genere, io direi il rapporto della mano tesa, quando ci sono dei conflitti. Oggi un paese in sviluppo, con un alto livello di nascita come voi, con questo futuro, non può darsi il lusso di avere nemici dentro. Si deve fare un processo di avvicinamento, sempre, diverse etnie, diverse confessioni religiose, soprattutto le due cristiane, no? Questo è il primo, no? Sempre la mano tesa, l'ascolto dell'altro. Con l'ortodossia voi avete un grande patriarca, un uomo di grande cuore, un grande studioso, conosce la mistica dei padri del deserto, la mistica spirituale, studiato in Germania, un uomo, ma anche un uomo di preghiera. È facile avvicinarsi a Daniele, è facile, perché io lo sento fratello e noi abbiamo parlato come fratelli. Io non dirò ma perché voi, e lui non dirà perché voi, ma andiamo insieme, avendo sempre quest'idea. L'ecumenismo non è arrivare alla fine della partita, delle discussioni. L'ecumenismo si fa camminando insieme, pregando insieme, l'ecumenismo della preghiera. Abbiamo nella storia l'ecumenismo del sangue, quando uccidevano i cristiani non domandavano tu sei ortodosso, tu sei cattolico, tu sei luterano, tu sei anglicano, no, tu sei cristiano, e il sangue si mischiava. Un ecumenismo della testimonianza, un altro ecumenismo, no? Della preghiera, del sangue, della testimonianza. Poi l'ecumenismo del povero, che io chiamo, è lavorare insieme, in quello che possiamo lavorare, per aiutare gli ammalati, gli infermi, la gente
che è un po' al margine del minimo benessere, aiutare. Quello Matteo 25, questo è un bel programma ecumenico, no? Vero di Gesù, camminare insieme, questo già è unità dei cristiani, ma non aspettare così che i teologi si mettano d'accordo per arrivare all'Eucaristia. L'Eucaristia si fa tutti i giorni, con la preghiera, con la memoria del sangue dei nostri martiri, con le opere di carità e anche volendosi bene. In una città d'Europa c'era un buon rapporto, c'è, fra l'arcivescovo cattolico e l'arcivescovo luterano. L'arcivescovo cattolico doveva venire in Vaticano domenica sera e ha chiamato che arriverei lunedì mattina. Quando è arrivato mi ha detto: scusami, ma ieri l'arcivescovo luterano è dovuto andarsene a una riunione loro e mi ha chiesto: per favore vieni alla mia cattedrale e fa tu il culto. C'è fratellanza, Arrivare a questo è tanto, no? E la predica l'ha fatto il cattolico, non ha fatto l'Eucaristia, ma sì la predica. Questo è fratello. Quando io ero a Buenos Aires sono stato invitato dalla chiesa scozzese a fare parecchie prediche. E andavo lì, facevo la predica. Si può camminare insieme. Unità, fratellanza, mano tesa, guardarsi bene, non sparlare degli altri. Difetti ne abbiamo tutti. Ma se camminiamo insieme, i difetti lasciamoli da parte, che le criticano le zitellone. Xavier Lenormand, immédiat francese, si prepara. Silenzio durante il Padre Nostro in rumeno e quali sono i prossimi passi concreti in questo camminare insieme? Grazie Santità. Io ti dirò una confidenza, io non sono rimasto in silenzio. Io ho pregato il Padre Nostro in italiano. Anche te? Va bene. E ho visto durante la predica del Padre Nostro la maggioranza della gente sia in rumeno sia in latino pregava. La gente va oltre di noi capi. Noi capi dobbiamo fare degli equilibri diplomatici per assicurare che andiamo insieme. Ci sono delle abitudini, delle regole diplomatiche che è buono custodire perché le cose non si rovinino, no? Ma il popolo prega insieme, anche noi quando siamo da soli preghiamo insieme. Questo è una testimonianza. Io ho l'esperienza di preghiera con tanti pastori luterani, evangelici e anche ortodossi, no? I patriarchi sono aperti. Sì, anche noi cattolici abbiamo gente chiusa che non vuole e dicono no, gli ortodossi sono cismatici, sono cose vecchie. Gli ortodossi sono cristiani, ma ci sono dei gruppi cattolici un po' integristi, ma dobbiamo tollerarli, pregare per loro perché il Signore e lo Spirito Santo ammorbidisca un po' il cuore. Ma io ho pregato tutte e due. Non ho guardato Daniele, ma credo che lui lo stesso. Grazie Santo Padre, le rivolge europeista. In queste recenti elezioni alcuni leader politici al cuore immacolato di Maria. Volevo sapere che... Primo, incomincio dalla seconda. Io non ho sentito che nessuno del governo, eccetto il Premier, abbia chiesto udienza, nessuno. Perché in un'udienza si deve parlare
alla Segreteria di Stato, si chiede l'udienza, il Premier Conte l'ha chiesta, è stata data come indica il protocollo, no? È stata una bella udienza col Premier, di un'ora o in più forse. Un uomo intelligente, un professore che sa di chi parla. E secondo i vice premier io non ho ricevuto richieste e di altri ministri neppure. Sì, il Presidente della Repubblica l'ho ricevuto. Secondo, su questa immagine, io ho confessato tante volte che di giornali io ne leggo due: il giornale del partito, cioè l'Osservatore Romano, questo lo leggo e sarebbe bello che voi lo leggiate, perché lì ci sono chiavi di interpretazione molto interessanti, e anche cose che io dico che sono lì anche. Il giornale del partito e poi il Messaggero, mi piace il Messaggero perché ha dei titoli grossi, io lo sfoglio così, alcune volte mi fermo lì e non sono entrato in queste notizie delle propagande come ha fatto un partito, la propaganda elettorale o un altro. Davvero, c'è un terzo elemento, questo mi confesso ignorante, io non capisco la politica italiana. È vero, devo studiarla, non la capisco. Entonces, dire un'opinione su atteggiamenti di una campagna elettorale di uno dei partiti senza informazione così sarebbe molto imprudente da mia parte. Io prego per tutti, perché l'Italia vada avanti, perché gli italiani si uniscano e siano leali nel compromesso loro, no? Anche io sono italiano perché sono figlio di un migrante italiano, del sangue sono italiano. I miei fratelli tutti hanno la cittadinanza, io non ho voluto averla perché nel tempo che l'hanno acquista io ero vescovo, ho detto no, il vescovo deve essere della patria, non ho voluto prenderla e per questo non ho. C'è nella politica di tanti paesi, tanti, la malattia della corruzione, dappertutto. Non dire domani il Papa ha detto che la politica italiana è corrotta. No, io ho detto che una delle malattie della politica dappertutto è scivolare sulla corruzione. Universali, per favore, non farmi dire quello che non ho detto. E una volta mi hanno detto come sono i patti politici. Figurati una riunione di 9 imprenditori sul tavolo, discutono per mettersi d'accordo sullo sviluppo delle loro imprese. E alla fine, dopo ore e ore e ore e caffè, si mettono d'accordo. Hanno preso il verbale, fanno un riassunto, lo leggono, d'accordo. Mentre lo fanno stampare, prendono un whisky per festeggiare e poi incominciano a girare le carte per firmare l'accordo. Nel momento che girano le carte, sotto il tavolo, io e quello che dirà, ne faccio un altro sotto il tavolo. Questo è corruzione politica che si fa un po' dappertutto. Dobbiamo aiutare i politici a essere onesti, a non fare campagna con bandiere disonesti, la calunnia, la diffamazione, gli scandali. E tante volte seminare odio e paura. Questo è terribile. Un politico mai deve seminare odio
e paura, soltanto speranza. Giusta, esigente, ma speranza, perché deve condurre il paese lì e non darle paura. Non so se ho risposto, ma sui particolari delle condotte dei politici non so. Santo Padre, le rivolge ora la domanda Eva Fernandez dalla Spagna, dei saluti Magari. iniziali. Magari. Santo Padre, ieri nell'incontro con i giovani e le famiglie ha insistito di nuovo nella importanza del rapporto tra i nonni e i giovani, di vederlo come un nonno? Sì. Di più, Grazie. ogni volta che vado da lui a visitarlo lo sento così. Le prendo la mano e lo faccio parlare. Parla poco, parla adagio, ma con la stessa profondità di sempre. Perché il problema di Benedetto sono le ginocchia, non la testa. Ha una lucidità grande. E io sentendo parlare lui divento forte. Sento il succo delle radici che mi vengono e mi aiutano ad andare avanti. Sento questa tradizione della Chiesa che non è una cosa di museo la tradizione, no, la tradizione è come le radici che ti danno il succo per crescere e tu non diventerai come le radici, no, tu fiorirai, l'albero crescerà, darai dei frutti e i semi saranno radici per le altre. La tradizione della Chiesa è sempre in movimento. In un'intervista che ha fatto Andrea Monda sull'Osservatore, voi leggete l'Osservatore, no? Alcuni giorni fa c'era una citazione che mi è piaciuta tanto del musicista Gustav Mahler, e parlando delle tradizioni lui diceva: la tradizione è la garanzia del futuro e non la custode delle ceneri. Non è un museo. La tradizione non custodisce le ceneri, la nostalgia dei integristi, tornare alle ceneri. No, la tradizione sono radici che garantiscono che l'albero cresca, fiorisca e dia frutto. E ripeto quel pezzo del poeta argentino che mi piace tanto citare: tutto quello che l'albero ha di fiorito gli viene di quello che ha di sotterrato. Sono contento perché a Yashi ho fatto riferimento a quella nonna, è stato un gesto di complicità e con quegli occhi. In quel momento ero tanto emozionato che non sono reagito, e poi la papà moglie è andato avanti, insomma potrei avuto dirle di venire questa nonna per far vedere questo gesto, e ho detto al Signore: Gesù, è una pena, ma tu sei capace di risolvere. E il nostro bravo Francesco, quando ha visto la comunicazione che ho avuto con quella donna con gli occhi, ha scattato la fotografia e adesso è pubblica. L'ho vista questo pomeriggio su Vatican Insider. Queste sono le radici. Questo crescerà, non sarà come io, ma io do il mio. Importante questo incontro. Poi ci sono i verbi, no? Quando i nonni sentono di avere nipoti che porteranno avanti la storia, incominciano a sognare. Perché i nonni, quando non sognano, diventano giù, depressivi. C'è futuro. E i giovani, incoraggiati da quello, incominciano a profetizzare e a fare storia. Importante. Grazie, Santo Padre. Abbiamo spazio, penso, ancora per una domanda. Lucas. Abbiamo già sentito. Però vediamo che in Europa cresce il numero di quelli che non desiderano la fraternità, ma l'egoismo e l'isolamento, preferiscono camminare da soli. Perché è così, secondo lei?
e che cosa deve fare l'Europa per cambiarlo. Grazie. Scusami se cito me stesso, ma no, lo faccio senza vanità, no? Per utilità. Io ho parlato su questo problema nei 2 discorsi a Strasburgo, nel discorso che ho fatto quando ho ricevuto il premio Carlo Magno, e poi il discorso quando ho fatto a tutti i capi di Stato e di Governo nella Cappella Sistina, tutti erano, quando l'anniversario dei patti della fondazione dell'Unione Europea. Questi discorsi ho detto tutto quello che penso, e anche c'è un quinto discorso che non l'ho fatto io, ma l'ho fatto il sindaco, il Bürgermeister di Aachen. Questo è un gioiello vostro tedesco, un gioiello. Leggerlo lì troverai cose. L'Europa deve colloquire. L'Europa non deve dire ma siamo uniti, adesso dire a Bruxelles arrangiate voi, andate avanti. No. Tutti siamo responsabili dell'Unione Europea. Tutti. E questa circolazione della Presidenza non è un gesto di cortesia come ballare il minuet, tocca a te, tocca a te. No, è un simbolo della responsabilità che ognuno dei paesi ha sull'Europa. Se l'Europa non guarda bene le sfide future, l'Europa appassirà, sarà appassita. Mi sono permesso di dire a Strasburgo che sento che la Europa sta lasciando di essere la madre Europa, sta diventando la nonna Europa, si è invecchiata, ha perso l'illusione di lavorare insieme. Forse di nascosto qualcuno si può fare la domanda, ma non sarà questa la fine di un'avventura di 70 anni? Riprendere la mistica dei padri fondatori, riprendere questo. L'Europa ha bisogno di se stessa, di essere se stessa, della propria identità, della propria unità, e superare con questo, con tante cose che la buona politica offre, superare le divisioni e le frontiere. Stiamo vedendo delle frontiere in Europa. Questo non fa bene. Almeno frontiere culturali non fa bene. È vero che ogni paese ha la propria cultura e deve custodirla, ma con la mistica del poliedro, C'è una globalizzazione dove si rispettano le culture di tutti, ma tutti uniti. No? Ma per favore che Europa non si lasci vincere dal pessimismo o dalle ideologie, perché l'Europa è attaccata non con cannoni o bombe in questo momento, ma sì con ideologie che non sono europee, che vengono di fuori o nascono dei gruppetti dell'Europa e non sono grandi. Pensate voi all'Europa divisa e belligerante del 14 e del 32-33 fino al 39, che è scoppiata la guerra. Ma non torniamo su questo, per favore. Impariamo dalla storia, non cadiamo sullo stesso buco. L'altra volta vi ho detto che si dice che l'unico animale che cade 2 volte sullo stesso buco è l'uomo. L'asino mai lo fa. Non so cosa dirti, ti dico, ma legge quel discorso del sindaco, del Bürgermeister di Aachen. È un gioiello. Grazie Santo Padre.
grazie per questa disponibilità al termine di 3 giorni molto impegnativi, anche per questi 5 viaggi uno dopo l'altro in questa prima parte dell'anno, così ricchi di momenti, così diversi per gli incontri che ha avuto Santo Padre. Grazie. Adesso 2 cose. Per motivi del clima sono dovuto andare ieri in macchina 2 ore e 40, ma è stata una grazia di Dio. Ho visto un paesaggio bellissimo, ma come mai avevo visto? Ho attraversato la Transilvania tutta, ma è una bellezza. Io mai avevo visto una cosa del genere. E oggi per andare a Blach lo stesso, no? Una cosa bella, bella, bella. Il paesaggio di questo paese. Sì, ringrazio anche la pioggia che mi ha fatto viaggiare così e non con l'elicottero, avere contatto più con la realtà. La seconda cosa, io so che alcuni di voi siete credenti, altri non tanto, ma io dirò ai credenti: pregate per l'Europa, pregate per l'Europa, per l'unità, che il Signore ci dia la grazia. Ai non credenti augurate la buona volontà, l'augurio del cuore, il desiderio perché l'Europa torni a essere il sonno dei padri fondatori. Grazie, grazie tante. E buon fine della festa vostra.